Gilles! Finalmente ci incontriamo, Sid. Bello, Kupka. O dovrei dire Lord Rossfield. Ti ho cercato davvero per tanto tempo. Lasciala andare, Kupka. Sono lieto che tu abbia accettato il mio invito. L'allestimento è opera del sottoscritto. Ti piace il nuovo aspetto del castello? Bastardo! È un vero peccato che il tuo predecessore non sia qui. Ma sono certo che ti dimostrerai un ospite affascinante. Sta ferma, fiocchettino di neve. Non vorrei che ti sciogliessi prima che arrivi il tuo momento. Manette che gli bloccano, ragazzi, la possibilità di trasformarsi. Mi sa che è arrivato il momento, ragazzi. Porca troia. Manette pure a noi, ragazzi. Combatti, merda. Forza. È tempo di andare a festeggiare. C'è Torga la nostra speranza, ragazzi. Fantastico. Di bene in meglio. Immagino che tocchi a me, allora. Non sa che ti tocca, Gab. Il nostro giardino. Ve lo ricordate? Sì, quando ci siamo entrati la prima volta a parlare con Joshua, piccolissimi. Ma sta se è grosso. Dove devo andare? Tu, la prigioniera! Ah, così ci tagliano la testa nel giardino. Non merita alcuna pietà per essersi unita a un fuorilegge. Avrebbe potuto unirsi a me? Lord Koopka ti ha richiesto. Devi prendere parte all'esecuzione della ragazza. Che razza di spreco! Mamma, Gab, ragazzi. Con un occhio solo, Gab. Tanta roba, bro. Psss! Come avriamo le manette? Che quadro. Andiamo a rompere qualche culetto, ragazzi. Ci abbiamo dieci minuti, dai. Le sale brullicano di uomini di Koopka. Ci penso io. Io salirò in cima e farò il giro sul retro. Vedi di fare in fretta. Quasi dimenticavo. Si gode. Resisti, Jill. Sto arrivando. Allora, innanzitutto, ragazzi, si salva. Innanzitutto. Che ancora non abbiamo salvato oggi. E adesso si spiega anche il perché del nome pena capitale, maledetto Koopka. Non puoi lasciarla morire. Spero proprio tu abbia un piano, Clive. Altrimenti siamo tutti fregati. Che grande, Torgal. La testa, porco due. Mussagli la testa, Torgal. Ma che... È un dannato lupo! Ma che ha fatto, regà? Ma che ha fatto? Ma cos'è? Torgal è uno di noi, ragazzi. Jill, vuoi camminare? È bello, Torgal. Oh, su via, Lord Rosfield. Non vorrai dirmi che sei stanco della mia ospitalità. Basta! D'accordo. Forse è ora di servire la portata principale. Immagino tu sia affamato! Ti serve questa? Molto gentile. Con Torgal è così, se... Stiamo vicini. E' un gagnolino. Ce ne andremo presto. E Torgal? Grazie. È una bomba, Torgal, così, ragazzi. Voglio le loro dante! Ti chiederesti gentilmente che cazzo ha fatto il tuo cane? Sì, non lo faccio neanche io, sicuramente, Gab. Seguitemi. Vale anche per te, Torgal. Sì, non lo faccio neanche per te, Torgal. E' finita dei inciatt, ragazzi. E' una schiore. E' una schiore. Bravo! Bravo! Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. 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 Sì, sì. Sì, sì. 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 se sceglie di portare il nome di quell'assassino allora risponderai anche dei suoi crimini gli unici crimini di cui risponderò sono i miei Sid ha fatto tutto il possibile per salvare quella donna ma lei ormai era irrecuperabile quindi ho fatto ciò che non riusciva in verità sono stato io, Hugo sei stato tu comunque non è vero regà tu tu l'hai uccisa esatto non lo tiene non lo tiene allora sono veramente fortunato il massimo a cui ambivo era uccidere una persona a lui cara proprio come lui ha fatto a me ma a quanto pare mi sbagliavo ora avrò la mia vendetta noi condividevamo un sogno io sarei divenuto il re del mondo e lei invece la mia regina e insieme avremmo governato come gli dei che siamo ma tu hai infranto quel sogno l'hai ridotto in genere ascoltami lo pagherai cara per ciò che hai fatto giuro che ti farò pezzi con le mie stesse mani e tu invece quanta gente hai ucciso quanti sono i sogni che hai infranto non sei l'unico che ha visto il proprio mondo cadere a pezzi intorno a sé da me non riceverai pietà Kupka né pietà né tantomeno clemenza se godi ora muori ok inizia il fight raga sarà il panico sarà il panico studiamocelo un attimo il pattern è il tempo che impariate pugno calcio cosa succede a quelli che osano intralciarmi intralciarti io ti ammazzo arriva il polo rock and roll in chat ragazzi troppo lento cazzo ragazzi non lo riesco è tutto è schivato è tutto è schivato è tutto è la morte portiamo ora l'atterramento ragazzi fagli il lamento c'hai provato Taccoletto Aia Spirale Concedimi il tuono Troppo letto Andiamo con Garuda ragazzi Con Garuda Dobbiamo togliere lo shield Troppo letto Bello, bello Fate due Morirai per mano mia Rossfeet Il mio occhio per te è immenso Incrollabile Questo palazzo Sarà la tua tomba Hello Ted Benvenuti a tutti ragazzi Scusate se sto perdendo la chat Oh merda Un po' di shield ragazzi 4k gli sono entrati Dieti danno Non è niente Detti che Però intanto Mettice lì e leva Ha un sacco di vita Sì bro Mena pure un bordello Ha tanto shield Te para tutto È tutto in schivata Adesso vai Iniziamo Il mondo ha scelto Sono nel mio elemento Non puoi sfuggirmi La terra sarà sempre il mio dominio Non puoi Perché non mi piacere cazzo il triplo cazzotto fa adesso aia aia così fa le gare uno due tre eh l'ho presi tutto bravo ehi aia ehi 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 oh ehi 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 ok arriva giù gli manca pochissimo per il vaginamento il vaginamento vi ricordo che la barretta girala tutta la vita non so quanto danno leva quella roba ma non lo voglio sapere sinceramente combo d'attacchi ti farò a pezzi mi serviva proprio macchilamento boom vai con ramu 35k dettagli regalati di tutti quelli trappoletto ti strapperò il cuore oh sei gatto oh oh ahiaia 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 ci hai provato e che cazzo ho capito ma che glielo fa un porco scusa il tuo viaggio finisce qui oh lisci che cazzo non sa farlo ieri dai dai tiralo giù tiralo giù un po' dell'aggiuntamento oddio un attimo di page e niente sto dritto fa veramente veloce ragazzo tacco poca miseriaccia questo è il mio domenio dove scappo da qua salto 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 easy colpato non pensacce subito così va meglio aiaia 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 è la mia volta che sto veramente in difficoltà raga un po' di trappoletto Uno, due, tre E stavo preso Vaffa il culo, va Spiratevi Dovrebbe aiutare Via, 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 via Troppo lento Che cazzo Spirate, venti Troppo lento Vai col fulmino e la buf Forza droga ragazzi E adesso mi sa che è battaglia tra iconi ragazzi Non è finita Questa l'ha sentita ragazzi La mia mani Le mie mani Figlio di Troia Il problema grande è che noi non lo controlliamo Regà, Yifrid Che cazzo sta facendo Ti ammazzo Ti ammazzo Ti ammazzo Ti ammazzo Buongiorno Dani